Previsioni meteo per sabato 21 settembre. Al nord sereno in riviera Ligure, nubi sparse con ampie schiarite sulle pianure lombardo-piemontesi, sulle pianure miliane e sulle dolomiti. Nuvoloso con locali aperture sulle Alpi occidentali e sulle Alpi centrali. Al centro nubi sparse con ampie schiarite sulla capitale e sulla dorsale appenninica, sereno altrove. Al sud nubi sparse con ampie schiarite sui litorali adriatico, sereno altrove. Venti da deboli a moderati, mari quasi calmi o poco mossi, temperature in calo al centro-nord stabili al sud.